Ragazzi, siamo a Fakir La terra è promessa Un paio di minuti e baciamo la terra La mecca La città del metal La città santa Guarda, guarda, guarda Il nostro tappeto Il nostro tappeto La piscina Sì, sì, auto e store Turizia, fai da te? Sì, no, il petur? No, bacchini Che strana di merda hanno fatto E noi la tra l'altro sono andate dall'altra parte Stiamo venendo qui E noi la tra l'altro sono andate E noi la tra l'altro sono andate E noi la tra l'altro è un paiocker E noi la tra l'altro è un'odio E innanzitutto Ah, quel mercatino Sono ancora tutti tranquilli Su, la torre La torre, ragazzi Eh, non sono mai un Vistelbacher Eh, salutando in un minuto Allora, perché devo fare il video? Che scatto Guarda, si è spattato No Che buona È veramente stranissimo Vederla così Così vuota Così silenziosa Quindi mi grida Vachin Cerca di capire Lì aveva il DVD di Vachin dell'anno scorso Ma va Lo vendono qua Ok Fermati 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 lì che ci sono le magliette Lì la compriamo subito Questa è una calcina foto No, ma te non me ne roppi Questa è la stranina che faremo tutti i giorni Quante volte al giorno faremo questa stranina Questa è la stranina che faremo la Questa è la stranina che famo la Questa è la stranina che fa Ma chee! Ma quando si fa la Schelfattina per entrare in campenza? Si! Ma che takia qui! Ma oh! Grazie a tutti.